25 anni di vita in più, parliamo di un movimento che tocca quasi 500 ragazze che fanno la pallavolo, è il primo club di pallavolo a livello di numero di associati in Svizzera, è giusto per farvi qualche numero, e dalla stagione 2016-17 c'è una squadra in Serie A che nel suo piccolo è già andata in finale di Coppa Svizzera 2 volte. Diciamo, questo è il frutto di un grandissimo lavoro, di un grande impegno di persone che ci mettono il cuore e tanto altro di più. Quindi io, Presidente, ti cedo la parola per un tuo minuto. Sì, ringrazio tutti i presenti, ringrazio le istituzioni politiche, la città di Lugano soprattutto. Sottolineo anche da parte mia che una città come Lugano, che a livello svizzero dalla parte economica è una delle più importanti, necessitava di un polo sportivo. Quindi grazie a tutta la popolazione, alle istituzioni che si sono impegnate al raggiungimento dell'obiettivo. Grazie. La parola ad Apostles. Allora, Volley Lugano, we managed all together in the previous last season that I was here as coach to change the status and the level of Volley Lugano. We became all together in every aspect, in every level. We became top 4 squadron. So the season for the new season, for the new year, is the same. To become one team that we can win everybody, and we can go everybody to try to win and to wear our medality, and why not in the end of the season to be again top 4 squadron, and why not, for me I disagree with Toma, always when you go to final of cup it's a big event. Okay, doesn't matter if you win or you lose because you play with a better or a stronger team. The important is to play in your limits. And the limits of Volley Lugano always is to be top 4, and why not to go to final cup, and never you know what happened in every final. Thank you so much.